Bello a tutti ragazzoli e benvenuti in questo nuovo video, sono Maullo941 e oggi siamo tornati con la nostra sede delle 7 su Brawl Stars Allora ragazzoli, prima di partire il video piccole informazioni, piccoli messaggi informativi 1. Vi ricordo di seguirmi sui social, mi trovate come Maullo941 sia su Facebook che su Instagram Se volete supportare il canale lo potete fare tramite delle piccole donazioni e tutto Per fare tutto questo trovate i link in descrizione Vi ricordo di lasciare like, commenti, suggerimenti e di supportare la serie Fatemi sapere sempre se mi piace e suggeritevi sempre nuovi soprannomi per i nostri personaggi E poi l'altra informazione che volevo darvi è se tutto va bene Vi aggiornerò su Instagram e su Discord per chi è su quel contatto Che domani sera, ovvero venerdì, intorno alle 9 e mezza, saremo in live, signori miei Saremo in live su Conscriber.io Quindi chi vuole passare a fare un saluto, chi vuole venire a giocare, chi vuole venire anche a insultare Dico siamo lì disponibili per qualsiasi cosa Detto questo, signori miei, partiamo con il video Ok ragazzi, allora, prima cosa, ho una richiesta d'amicizia per andare a vedere subito chi è Beramini Mini, non so chi tu sia, Beramini Mini, c'hai 900 coppe, io ti accetto Come al solito a sinistra vedete l'ID, raga, chi voglia aggiungermi mi può aggiungere Più in là ragazzoli vedremo di fare dei video in collaborazione, diciamo, gioco insieme a voi Vediamo un attimino come organizzarmi e come posso eventualmente portare anche delle live su questo gioco Apriamo la cassa gratuita che fa sempre piacere, se è una cosa gratuita va sempre presa in considerazione 17 monete d'oro, interessanti e punti energia per il nostro Colt che sale a 55, per il nostro Little Tony che sale a 55 E punti energia anche per Pocho, il messicano pazzo che sale addirittura a 105 su 80 Ma noi non abbiamo ancora i soldi per poter migliorare l'oro, signori miei Abbiamo molte poche monete e non ho intenzione di utilizzarle per migliorare i nostri eroi Allora, andiamo a sbloccare vari eventi così guidiamo tanti bellissimi teschi Arriviamo a 284 su 400 Allora, l'altra volta con il Toro Camomillo mi sono divertito Però abbiamo fatto la ferra gemme Questa volta andiamo a fare un football brawl con il Toro Camomillo, signori miei Vediamo se riusciamo a fare bene anche questa volta Ci proviamo, ci proviamo È il Toro, il nostro Lautaro, signori miei Il nostro Lautaro, qua ora si ammazzano tutti, quindi noi difendiamoci Anche se questi... Oh, abbiamo preso la palla, abbiamo preso la palla Ce ne andiamo sulla fascia, ce ne andiamo sulla fascia, signori Ce ne andiamo sulla fascia Qualcuno mi difenda, qualcuno difenda la mia posizione Sono andando sulla fascia, sto andando sulla fascia, sto entrando in aria, sto entrando in aria Tiro! No, me l'ha parata... No, no, non ci credo, non ci credo Me l'hanno parata sulla linea Ma dai, ma sei un bastardo Ma io ti ammazzo Ma io ti ammazzo tutto No, no, l'orso baluno Ho recuperato la palla, ho recuperato la palla Ancora, ancora, sono io, sono io Non ho più vita, raga, non ho più vita Ma cerco di andare sulla fascia e muoio Muoio, ok, male, male Partita combattuta, signori miei Mi riporti in vita? Guarda che ci stanno ammazzando di... Ehi, orso yogi, vieni qua, orso yogi Orso yogi, devi morire, orso yogi L'ammazzi a questo orso yogi Che cos'è, immortale, signori miei No, ho tirato pure lo... Mamma mia Che brutta figura che abbiamo fatto Recuperiamo questa palla Vorrei evitare di prendere gol adesso Vorrei evitare di prendere gol adesso E ci hanno segnato 1-0 per loro, signori 1-0 per loro Partiamo male Allora, via, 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 via Nascondersi, nascondersi, nascondersi Perché loro lo giocano sporco Loro giocano sporco E noi andiamo da questa parte a recuperare il pallone Vai, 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 vai Evitali, evitali Grande Grande, recupera la palla Recupera, recupera... No, siamo morti Ma dove sono i miei compagni, raga? Ma i miei compagni dove sono? Sono morti tutti No, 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 fermo Fermo, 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 fermo Il pallone Ma che compagni di squadra inutili Ma chi c'avevo? Il bambino e il Super Saiyan Shelly Ma porca di una paletta ambriaca Abbiamo perso una coppa, raga Ah no, non abbiamo perso nessuna coppa Pensavo di perdere una coppa Invece non abbiamo perso niente Porca miseria Porca miseria Vabbè, andiamo da un momento Oh, ci vuole la rivincita, raga Non ci sto a perdere una partita così Porca miseria Avevo due compagni di squadra Che erano due cose inutili Giochiamo con il cactus E un messicano pazzo Allora, io al solito mi nascondo Faccio andare avanti loro Occhio che loro hanno remistito La palla è libera, la palla è libera Andiamo noi, andiamo noi Recupera, recupera Bello così, bello così Gira, gira di qua, gira di là Tira, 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 tira Goal E andiamo, 1-0 È il nostro, è il toro Lautaro È il toro Camomillo Porta in vantaggio la squadra dei blu Fermateli, fermateli, fermateli Dai, dai cactus Prendi quella palla, cactus Dai, dai Bravo, vattene da lì Bravo, grande cactus Ti difendo io, ti difendo io, cactus Ti difendo io, cactus Cactus, ti difendo io Tranquillo, cactus Dai, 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 dai 2-0 Bella così Carlo, non so chi sia Carlo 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 Scasta Numero 7 È stato il migliore Il nostro cactus Bella così Una vinta e una persa, signori miei Una vinta e saliamo a grado 3 Bravo il toro 8 coppe per noi Va bene così Va bene così Altri beteschi per noi che ci portiamo a casa Riusciamo a completare Oh, ok Fermi tutti 324 coppe Abbiamo anche sbloccato Missioni sbloccate Oh, abbiamo le missioni Signori miei Che cavolo è sta cosa? Nuova Si conclude Vinci 3 partite con Bull Causa 60.000 punti danno Vinci 6 partite con Shelly Ok Ok Ok, dai, è carino Ok Vinci dei partiti con Bull Va bene E iniziamo Continuiamo Allora, ragazzola Abbiamo sbloccato quella di lì Perfetto Siamo a 324 teschi su 400 Andiamoci a giocare un'altra partita a calcio Perché dico Non c'è due senza tre Raga, la bella Una vittoria Una sconfitta Vediamo cosa riusciamo a fare In quest'altro In quest'altra partita Io devo Nascondermi al primo colpo Recupera la palla Grande il nostro El Toro El Toro Camomillo Se ne va sulla destra questa volta Cambia tattica El Toro Camomillo Cambia tattica El Toro Camomillo Cambia tattica Cerca di ingannare Shelly La Super Saiyan Ritorna al centrocampo Movimento Rapido No Che cosa è successo? Recupero la palla Recupero la palla Me ne vado Tirala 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 1-0 El Toro Camomillo Segna per la squadra azzurra El Toro Camomillo Azzurri 1 Rossi 0 Recupera sta palla Recupera sta palla Mannaggia di una miseria Dove stai andando? El Toro Torna qua El Toro Recupera il pallone Ancora Noi recuperiamo la palla Recuperiamo la palla Recuperiamo la palla E partiamo Superiamo il Superiamo il centrocampo Attenzione C'è un revolver Che cerca di ostacolarci Noi entriamo in aria Il tiro E 2-0 Mamma mia Signori miei Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno Non siamo stati migliori Perché non siamo stati migliori? Abbiamo fatto i due gol partita Dai Ma ci sono rimasto male Abbiamo segnato i due gol partita Non siamo stati migliori Dai Ma non si fa così Sale a livello 4 E il nostro El Toro Camomillo Vinci 10 partite con Bull Vinci Va bene Va bene Va bene Ok Bella così Va bene Ok Come dici tu Abbiamo fatto un troppo di cose Che non ti piace Prendiamo delle coppe Prendiamo dei teschi E arriviamo a 354 Perfetto Ok ragazzoli Detto questo Io vi ringrazio Vi ringrazio per il like Per i commenti Per il seguimenti E per il supporto Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per un prossimo appuntamento E ricordatevi che Venerdì alle 21.30 Siamo in live Sul mio canale Coscriveri io Bella raga Ciao Ciao Grazie a tutti.